Sono città fantasma perché ad abitarle sono rimasti spesso soltanto gli spiriti. Qualcuno li ha definiti i borghi che se ne vanno, per fotografare un movimento, una gradualità, qualcosa che non è mai improvviso ma spesso definitivo, come un addio che si consuma lentamente, giorno dopo giorno, finché resta soltanto il silenzio. Sono paesi contro cui la natura si è accanita, crudele e spietata, oggetti di frane, terremoti, alluvioni, ma anche vittime dell'uomo e dei suoi progetti incompiuti, di economie svanite, di politiche miopi, di strade mai completate. Ora spopolati, del tutto o quasi, spolpati della civiltà, al punto da sembrare finti, eppure belli, bellissimi, con quella caducità intrinseca, il senso della rovina tatuato in ogni angolo, il silenzio che colma qualunque svolta, come se il tempo stesso si fosse fermato a contemplare. L'Istat ha calcolato che sono oltre 1000 su tutto il territorio nazionale, isole comprese, le città fantasma d'Italia. Di tante non è rimasto che un ricordo, un cumulo di mattoni, una striscia d'asfalto tra le sterpaglie. Altre resistono a fatica, sospese tra passato e presente, tra memorie di vita e la natura che le riconquista. In questo viaggio ne esploreremo alcune. Borghi arrampicati sulle montagne, villaggi immersi nei boschi, centri abitati cancellati da una frana o dimenticati dal tempo. Cercheremo di raccontarne le storie, le leggende nate da racconti tramandati, ma anche la struggente bellezza che li rende unici. Perché dietro ogni muro scrostato, ogni finestra vuota, si nasconde un frammento della nostra storia collettiva. Tra questi luoghi dal fascino senza tempo c'è senza dubbio Civita di Bagnoregio, al confine tra Lazio e Umbria, in provincia di Viterbo. La chiamano la città che muore, un soprannome poetico, dovuto alla lenta e inesorabile erosione della collina di tufo su cui sorge, minacciata da secoli da terremoti, frane e alluvioni. Civita non sta solo scomparendo, si sta letteralmente sgretolando. Isolata su uno sperone di roccia fragile, Civita è raggiungibile soltanto a piedi, attraverso una lunga e ripida passerella che sembra sospesa nel vuoto. Un ponte che collega il presente al passato, la terraferma a una visione quasi onirica. Arrivare a Civita è come entrare in un dipinto, uno di quelli in cui il tempo ha deciso di non esistere. Costruita oltre 2500 anni fa dagli Etruschi, Civita è un miracolo architettonico, un gioiello che sfida la gravità e la logica. Il villaggio ha conservato il suo impianto medievale, con case in pietra, viuzze strette e panorami mozzafiato sulla valle dei Calanchi, una distesa surreale fatta di argilla, creste bianche e silenzi. Ogni anno Civita perde circa 7 centimetri di terra. Mentre il terreno si sgretola sotto i piedi, la città continua a vivere sospesa tra la vita e la morte, come in un limbo. Un pugno di residenti resiste nonostante tutto. Si stima siano appena 11 gli abitanti stabili e tra questi, in modo sorprendente, c'è anche Harry Styles. Sì, proprio lui. Il cantante britannico, durante un viaggio in Italia insieme ad Alessandro Michele, allora direttore creativo di Gucci, è rimasto colpito dalla bellezza irreale di Civita. Dopo aver visitato il borgo un paio di volte, ha deciso di acquistare una casa etrusca affacciata sulla valle. Un'abitazione restaurata con cura, appartenuta a una donna del posto che, per anni, ha accolto i visitatori come in una fiaba, aprendo loro la porta di un luogo che sembrava fuori dal mondo. Civita è stata anche set cinematografico, musa di poeti, pittori e meta di scrittori. Tra questi Bonaventura Tecchi, che la definì con parole indimenticabili: una specie di nave di pietra sospesa nel mare dei Calanchi. Nel film Questione di Karma del 2017, con Elio Germano e Fabio De Luigi,
Alcune scene sono state girate proprio tra le strade di Civita, valorizzandone gli scorci suggestivi e l'atmosfera quasi surreale. Il borgo è spesso scelto anche come cornice per video artistici, promozionali o clip musicali, proprio per il suo fascino fuori dal tempo. È apparso in campagne pubblicitarie internazionali, servizi di moda anche per Gucci, grazie al legame con Alessandro Michele, e in numerosi documentari turistici trasmessi in Italia e all'estero. Oggi Civita è un patrimonio da proteggere, sostenuto da fondi europei e da progetti di salvaguardia. Ma la battaglia contro l'erosione, l'abbandono e il turismo eccessivo è tutt'altro che conclusa. Ed è proprio da qui, da questa città tra le nuvole, che inizia il nostro viaggio tra i borghi che se ne vanno. Perché a volte le città muoiono, ma le storie restano vive. Nel cuore della Basilicata troviamo la città fantasma di Craco, a circa 50 km da Matera, uno dei siti più antichi al mondo, che nel 2019 è stato insignito del titolo di Capitale Europea della Cultura. Arroccata su una collina a quasi 400 metri sul livello del mare, Craco fu fondata nell'VIII secolo a.C. da greci in fuga dalla malaria della pianura sottostante, prima di lasciare il posto ai monaci bizantini che si dedicarono all'agricoltura a partire dal X secolo. Nel Medioevo il borgo fu rapidamente riconosciuto come una potente roccaforte locale. La sua posizione in cima alla collina la rese un sito strategico per l'osservazione e la difesa militare, grazie soprattutto alla sua torre normanna, visitabile ancora oggi. Nel XV secolo questa prospera città vantava 4 sontuosi palazzi, mentre nel XIX secolo fu messa in pericolo dai numerosi briganti che la attraversavano. Ma fu nel 1963, quando il paese contava poco meno di 2000 abitanti, che tutto precipitò. Una serie di frane fece crollare le case, costringendo gli abitanti a fuggire da Craco per un paese vicino. Anche se alcuni continuarono a vivere lì per alcuni anni, il villaggio fu nuovamente indebolito da un'alluvione nel 1972. Craco fu infine distrutta da un terremoto nel 1980, che costrinse gli ultimi combattenti della Resistenza ad andarsene per sempre. Il piccolo borgo ha rievocato l'antica Palestina nel Il Vangelo secondo Matteo di Pierpaolo Pasolini e La Passione di Mel Gibson. Craco è stato anche il set di Cristo si è fermato ad Eboli di Francesco Rosi, King David di Bruce Beresford e di Agente 007 Quantum of Solace di Mark Forster. Il borgo è anche un luogo intriso di storie e leggende. Tra le più inquietanti c'è quella del cavallo senza testa, che secondo la leggenda vaga ancora lungo le viuzze deserte del borgo in cerca del suo padrone perduto. Nonostante l'accesso sia ufficialmente vietato in alcune aree, le strade di Craco continuano a richiamare cineasti, turisti e curiosi. Inserito nella lista dei siti da salvaguardare dal World Monuments Fund, passeggiando tra le macerie del borgo si può ammirare un panorama mozzafiato sui calanchi tutto intorno. Monterano, conosciuta come Antica Monterano o Monterano Vecchia, è una città fantasma nella provincia di Roma, nel territorio di Canale Monterano. Questa ghost town è il classico borgo fatto di rovine, un angolo nascosto e senza tempo incastonato tra i monti della Tolfa e il lago di Bracciano. Questi stessi resti medievali, in un territorio consacrato prima dagli Etruschi per poi arrivare ad essere sotto il controllo dell'antica Roma, comunicano al cuore del visitatore che li osserva l'antico e fasto splendore di un tempo che non c'è più. In epoca tardo medievale, nel XIV secolo, il feudo di Monterano passò nelle mani degli Anguillara e nei secoli successivi di altre famiglie nobiliari romane legate al papato, i Colonna e gli Orsini. Questi ultimi ne sfruttarono le risorse minerarie, di cui era ricco il territorio, soprattutto zolfo e allume, provenienti dai monti della Tolfa, incentivando lo sviluppo economico e demografico del borgo.
Sotto gli Orsini, il nucleo edificato di Monterano venne ampliato verso oriente, mentre la rocca venne fortificata con l'aggiunta di torri circolari simili a quelle del castello di Bracciano, di proprietà degli stessi Orsini. Fu solo a partire dal 1671, quando Monterano divenne proprietà degli Altieri, dopo un periodo di declino coincidente con il declino della famiglia Orsini, che il borgo vide una vera e propria rinascita artistico-architettonica, assumendo l'aspetto che oggi possiamo desumere dalle sue rovine. Grazie alla presenza di un papa in famiglia, Emilio Bonaventura Altieri, salito al soglio pontificio nel 1670 con il nome di Clemente X, gli Altieri iniziarono un programma di ampliamento e ristrutturazione del borgo che venne dotato di nuovi importanti edifici, tra cui la bellissima chiesa di San Bonaventura, con relativo convento annesso. La sua progettazione venne affidata al giovane Gian Lorenzo Bernini, che si occupò anche del rifacimento del palazzo baronale. Questo periodo di grande splendore, però, non durò a lungo. Alla fine del Settecento, infatti, l'affievolirsi delle richieste di zolfo sul mercato, l'insalubrità dell'aria legata alla presenza delle pozze sulfuree nei pressi del nucleo residenziale, la malaria che dilagava sempre di più nella zona e per finire le devastazioni operate dall'esercito francese nel 1789 portarono all'abbandono definitivo di Monterano, prima da parte della popolazione, poi degli stessi Altieri. Questi ultimi ordinarono lo smantellamento delle coperture del palazzo baronale e degli edifici, permettendo così che la vegetazione invadesse presto il borgo, che tra l'Ottocento e la prima metà del Novecento divenne luogo di spoliazioni e pascolo. Monterano è un luogo suggestivo, poetico e romantico di giorno e spettrale e cupo di notte. Si possono osservare i sepolcri etruschi alle pendici del colle, i ruderi della cattedrale di Santa Maria Assunta, la statua del leone alla sommità della Fontana Capricciosa, la chiesa di San Rocco e i vecchi caseggiati a lungo abbandonati a se stessi, dove la natura ha preso il sopravvento. La grandiosità del borgo e l'eco di un ricco passato infonde a un attento visitatore malinconia, ma anche stupore, complice anche il fatto che questo paese, negli anni d'oro del secolo scorso, ha ospitato riprese di celebri capolavori cinematografici. Come non ricordare il colossal Ben-Hur di William Wyler del 1959, il meraviglioso Brancaleone e le crociate di Mario Monicelli nel 1970, e ancora lo splendido Il Marchese del Grillo, sempre di Mario Monicelli del 1980. Visitare oggi questo paese è un'esperienza singolare che sorprende e meraviglia. Canate di Marsiglia è un borgo fantasma molto più vicino a Genova di quanto si pensi, nel comune di Davagna. Il borgo, di origine medievale, risale al XII secolo ed è incastonato tra le aspre vette dei monti Alpesisa e del Monte Lago, ad un'altitudine compresa tra i 537 e i 555 metri sopra il livello del mare. Canate si è lentamente spopolato tra il 1950 e il 1960, durante gli anni del boom economico, a causa della mancanza di una strada carrabile che arrivava e finiva a Marsiglia, il paese più vicino. Nel 1951 contava ancora 96 residenti. In questa piccolissima frazione è stata costruita una delle case più belle dell'intero paese, dotata di tetto a 4 falde, marcapiani e persiane. La tipologia delle case di questo antico borgo salta agli occhi del visitatore più attento, che, rispetto ad altri piccoli agglomerati simili, nota delle caratteristiche non proprio tipiche delle case contadine e povere. Molte case hanno piccoli terrazzini dotati di belle ringhiere in ferro lavorato e scale esterne con scalini rivestiti in ardesia e tetti con tegole in laterizio tipiche marsigliesi. Nel 1930 venne portata anche la luce elettrica e tutte le abitazioni furono dotate di un proprio impianto elettrico. Anche le stradine che attraversavano il piccolo borgo erano dotate di pubblica illuminazione, come testimoniano ancora i resti di alcuni punti luce. Oggi, in questa sperduta frazione sono rimaste in piedi un gruppo di casette in pietra dove si trovano ancora botti di legno, torchi e damigiane, segno di una coltivazione della vite.
In questo borgo risiede solo un signore con i suoi animali e si dedica all'agricoltura e alla pastorizia. Nel centro del paese c'è anche una targa che ricorda l'incendio del borgo ad opera delle truppe nazifasciste. A soli 4 chilometri dall'attuale Campomaggiore, in provincia di Potenza, il borgo di Campomaggiore Vecchia è abbandonato dal 1885. Fondato dai Romani nel 1150 come Campus Maiorem, il paese prosperò sotto la guida dei conti Rendina, che nel XVIII secolo avviarono un progetto di ripopolamento. Concedevano terre e legna a chi vi si trasferiva, e così la comunità crebbe sotto la pianificazione dell'architetto Giovanni Patturelli, allievo di Luigi Vanvitelli, che creò un tessuto urbano ordinato e armonioso, caratterizzato da strade perpendicolari e abitazioni uniformi. Era la città dell'utopia. Nonostante la visione progressista, il borgo scontò una fragilità geologica che si rivelò fatale. Il 2 febbraio 1885 una devastante frana spazzò via il paese, costringendo gli abitanti a cercare rifugio altrove. Un'antica leggenda narra che 2 contadini, in previsione del disastro imminente, cercarono di avvertire gli altri inutilmente. Da allora Campomaggiore fu definitivamente abbandonata. Oggi gli attuali residenti, che si sono stabiliti a Campomaggiore Nuova, continuano a coltivare la tradizione agricola, dedicandosi alla viticoltura e alla produzione di olio d'oliva. Il sito è diventato una meta per turisti e studiosi, interessati a scoprire la storia di una comunità che, per un breve periodo, ha realizzato il sogno di una vita migliore. Apice Vecchia, a soli 12 chilometri da Benevento, è il paese fantasma per eccellenza e per molti il borgo fantasma più affascinante d'Italia. Conosciuta come la Pompei del Novecento, fu fondata nell'antica Roma da Marco Apicio. La fine di questo incantevole borgo campano fu segnata a causa di 2 violentissime scosse di terremoto del sesto e settimo grado della scala Mercalli nell'agosto del 1962, che fecero tremare il Sannio e l'Irpinia. Il borgo fu fatto sgomberare da un'ordinanza del Ministero dei Lavori Pubblici, ma molti cittadini trasgredirono e restarono nelle loro case. Purtroppo, dopo 18 anni dalle ultime scosse, la natura del suolo sulla quale è costruito questo borgo costrinse i pochi abitanti a lasciare definitivamente il paese a causa del violentissimo terremoto dell'Irpinia del 1980. Questo incantevole borgo morto 2 volte, nel 1962 e nel 1980, racchiude in sé tante storie e tracce di vita vissuta che tolgono al visitatore la percezione del tempo. Visitare questi vicoli deserti e silenziosi, arrivando alla piazza centrale dominata da un'antica dimora gentilizia, esplorare le botteghe e le case che conservano ancora intatte le memorie di un passato fatto di piccole cose, dagli oggetti di uso quotidiano, dagli arredamenti e alle insegne dei negozi, fa respirare un passato immobilizzato, intatto. Un passato che vive in ogni metro quadrato di questo paese, un passato però vandalizzato e razziato nel tempo, logorato da anni e anni di abbandono. Insomma, perdersi in questa città fantasma farà riflettere e stupire anche il visitatore meno attento. Nascosta in una stretta valle dell'Appennino parmense, Vosina, frazione del comune di Bardi in provincia di Parma, è un borgo fantasma che affascina e inquieta. Sommerso dalla natura, il villaggio sembra congelato nel tempo, con case abbandonate piene di oggetti quotidiani, come se gli abitanti fossero usciti solo per un momento, pronti a tornare. La realtà racconta un'altra storia. Il progressivo spopolamento iniziato nel secondo dopoguerra ha trasformato questo paesino in un luogo desolato. Le origini del suo abbandono sono avvolte dal mistero. Si racconta che negli ultimi anni della Seconda Guerra Mondiale un violento scontro tra partigiani e soldati russi che combattevano a fianco dei tedeschi si fosse svolto nei pressi. I partigiani, dopo aver avuto la meglio, avrebbero seppellito i caduti in una fossa comune che non è mai stata trovata.
Da quel momento, gli anziani del luogo raccontano di voci misteriose che risuonano tra le stradine e nei boschi circostanti, voci che si ritiene appartenessero alle anime dei soldati russi, costrette a vagare senza pace. Il nome stesso del borgo, Vosina, potrebbe derivare da vocine, un richiamo a queste presenze inquietanti. Tuttavia, nonostante il fascino delle storie di fantasmi e presenze eteree, la verità storica sullo spopolamento di Vosina è più semplice e legata a ragioni economiche. Con il boom economico e la ricerca di migliori opportunità, molti abitanti lasciarono il borgo, che dopo 20 anni fu completamente disabitato. Le origini di Gairo Vecchio, in provincia di Nuoro, annoverato come il più famoso paese fantasma della Sardegna, risalgono all'epoca medievale, quando la popolazione, composta principalmente da pastori e artigiani, si trasferì nell'entroterra per sfuggire alle invasioni barbariche. Il suo abbandono avvenne in seguito a una devastante alluvione nel 1951, che provocò frane e danni ingenti, costringendo gli abitanti a fondare un nuovo centro abitato. L'area è ricca di storia e presenta diversi nuraghi e domus deianas, testimonianze di insediamenti risalenti all'epoca preistorica. La leggenda narra di una crudele usanza praticata in passato nel borgo. Gli anziani, considerati non più utili, venivano portati dai figli nei pressi di un dirupo e uccisi. Questa usanza cambiò quando un giovane, lungo il percorso per giungere al luogo sacrificale, oggi chiamato Sa-Babbayecka, cioè vecchio padre, si fermò e decise di tornare indietro e opporsi al rituale. Fu costretto a nascondere il padre per diverso tempo, finché durante un periodo di siccità i consigli dell'anziano genitore permisero al ragazzo di ottenere un buon raccolto, a differenza dei campi vicini. Alle rimostranze degli altri contadini, il giovane rivelò di non aver ucciso a suo tempo il vecchio padre e proprio grazie ai suggerimenti dell'anziano di essere riuscito a salvare il raccolto. Fu allora che tutti decisero di interrompere quella macabra usanza. Incastonato su uno sperone roccioso della provincia di Savona, Balestrino è un borgo fantasma avvolto nel silenzio, dove il tempo sembra essersi fermato. L'orologio della chiesa e l'antica meridiana, bloccata tra il 1962 e il 1963, raccontano di un passato che ha visto il paese abbandonato a causa di movimenti sismici che hanno reso gli edifici inabitabili. Oggi la natura ha riconquistato Balestrino, ricoprendo le strade e le case di vegetazione. L'accesso al borgo è ostacolato da cancelli, posti per limitare il flusso di turisti curiosi. Passeggiando tra i vicoli stretti e le porte in legno, è possibile immaginare la vita di un tempo, con anziani e bambini che animavano le strade, mentre i contadini si dedicavano alla coltivazione di ulivi, legumi e cereali. Leggende e storie tramandate di generazione in generazione arricchiscono la valle di Balestrino, tra cui quella della presenza di un fantasma. Si dice che l'anima di Giuseppe Coscie, noto come il Cavigiotto, vaghi ancora tra le rovine del borgo. Giuseppe era un paesano che per sfuggire alle tirannie del marchese del Carretto durante le grandi repressioni e le sanguinose rivolte si arrangiava con piccoli espedienti. Tra questi si dedicava alla costruzione delle cavigge, strumenti agricoli utilizzati per fissare le funi sui basti degli animali da soma. Lontano dall'essere un personaggio sanguinario, Giuseppe era conosciuto per la sua passione per il vino. La leggenda del fantasma di Balestrino racconta che il Cavigiotto avesse un'abilità straordinaria. Riusciva a bere il vino senza dover stappare alcuna bottiglia. Si narra che il fantasma di Cavigiotto, morto in modo traumatico, si aggiri tra le mura del borgo ancora oggi. Balestrino ha anche trovato spazio nel mondo del cinema. Il paese è stato scelto come set per il film Inkart, la leggenda del cuore d'inchiostro, e per la serie fantasy Game of Kings. Ci sono progetti di ristrutturazione che potrebbero restituire vita a questo incantevole borgo. Intanto si continua a raccontare delle presenze misteriose e degli strani eventi che si verificano, specialmente nelle notti di luna piena, quando il fantasma del Cavigiotto sembra girarsi libero tra le rovine,
portando con sé il fascino di un passato mai dimenticato. Nel cuore della Garfagnana, in Toscana, si trova Fabbriche di Careggine, un autentico paese fantasma che dal 1947 riposa sotto le acque del lago di Vagli. Fondato circa 800 anni fa da fabbri ferrai provenienti da Brescia, questo borgo medievale un tempo era un vivace crocevia per i viaggiatori diretti verso Modena e Massa, con le sue 31 case in pietra, un cimitero, un elegante ponte a 3 arcate e la chiesa romanica di San Teodoro, risalente al 1590. La sua esistenza tranquilla ha subito una brusca interruzione nel 1947, quando venne realizzato uno sbarramento sul torrente Edron per costruire una diga idroelettrica. I 146 abitanti vennero trasferiti nel vicino Vagli Sotto e Fabbriche di Careggine venne sommersa dall'acqua del nuovo lago artificiale. Negli anni il lago è stato svuotato per interventi di manutenzione in diverse occasioni, rivelando il paese scomparso. Fabbriche di Careggine è riemersa per 4 volte, in ogni occasione invasa da visitatori curiosi di passeggiare tra le sue umide viuzze. L'ultima volta che il borgo è apparso è stato nel 1994 e il prossimo svuotamento potrebbe arrivare nel 2026. Intorno a questo luogo avvolto dall'acqua si sono diffuse numerose leggende. Si narra di urla misteriose provenienti da sotto le acque e apparizioni di fantasmi, presenze inquietanti che popolerebbero il lago. Durante le rare occasioni in cui Fabbriche di Careggine è riemersa, alcuni visitatori hanno riportato di aver udito voci e di aver visto figure spettrali tra le rovine. A Pentedattilo, in provincia di Reggio Calabria, fu lo spaventoso terremoto del 1783 a dare inizio alla migrazione che si concluse nella seconda metà del Novecento con la fuga dell'ultimo abitante. Il nome del borgo deriva dai 5 spuntoni di roccia che emergono dal Monte Calvario, proprio come le 5 dita di una mano. Qui sorse la rocca e l'annesso castello di cui si hanno notizie già nel VII secolo a.C. Questo luogo nel 1686 fu teatro anche di una sanguinosa faida tra famiglie nobiliari che portò alla strage degli Alberti, episodio che nel corso degli anni alimentò anche tante leggende e storie di fantasmi tormentati che ancora oggi si aggirerebbero per il borgo. Tra queste la più suggestiva è senz'altro quella delle anime nella mano del diavolo. La rupe che sovrasta questo piccolo borgo abbandonato è una delle formazioni geologiche più particolari e interessanti al mondo. E proprio dalla particolare formazione geologica della rupe che deriva il nome del borgo fantasma di Pentedattilo, la forma di un'enorme mano semichiusa con il palmo rivolto verso il cielo. Furono proprio le lotte che si consumarono tra la famiglia degli Abenavoli di Montebello e quella degli Alberti, che si susseguirono per tutto il XVII secolo per contendersi i confini dell'antico borgo, a dare origine al mito delle anime nella mano del diavolo di Pentedattilo. Secondo la leggenda, sembrerebbe che in un periodo di tregua dalle varie lotte feudali, il barone Berardino della famiglia degli Abenavoli di Montebello si innamorò segretamente della bella Antonietta, figlia del marchese Domenico degli Alberti. Nel frattempo, però, Don Alberto Cortés, figlio del viceré di Napoli, conobbe la fanciulla ed, essendosene innamorato, la chiese in sposa al fratello, il conte Lorenzo Alberti, il quale gli concesse la mano. La notizia del matrimonio combinato fece uscire di senno il barone Berardino, deciso a vendicarsi a tutti i costi. Così, nella notte della vigilia di Pasqua, il 14 aprile del 1686, il barone Berardino, seguito dai suoi fedelissimi, si introdusse segretamente nel castello, accedendovi per una porta che una guardia corrotta aveva lasciato aperta, e consumò in breve tempo la sua tragica vendetta. Agghiaccianti urla di terrore dei familiari sorpresi e uccisi nel sonno senza pietà disturbarono la quiete del borgo. Dal conte Lorenzo fino a Maddalena, la madre Anna e fino al piccolo Simone di appena 9 anni, nessuno fu risparmiato dall'ira funesta del barone e dei suoi fedelissimi. Lorenzo fu ucciso con 18 pugnalate per mano del barone
e proprio al primo colpo Lorenzo poggiò la mano insanguinata contro la parete del castello. Solo la bella Antonietta venne risparmiata e condotta al castello di Montebello, insieme a Don Alberto Cortés, preso come ostaggio. Il 19 aprile Berardino costrinse Antonietta a sposarlo. La notizia della strage giunse al viceré di Napoli, che ordinò una spedizione militare verso il castello degli Abinavoli. Don Alberto venne liberato, mentre 7 esecutori della strage furono giustiziati e le loro teste mozzate furono appese ai merli del castello di Pentedattilo. Berardino riuscì a fuggire insieme ad Antonietta e a raggiungere Malta, dove, dopo essersi arruolato nell'esercito, morì nell'estate del 1692. Antonietta, dopo aver ottenuto l'annullamento del matrimonio, si rinchiuse in un convento di clausura, dove morì consumata dai tormenti di essere stata la responsabile involontaria della tragedia della sua famiglia. Secondo la leggenda di Pentedattilo, le anime nella mano del diavolo rappresenterebbero proprio le anime di quella famiglia strappata alla vita da un essere diabolico. Le 5 punte della mano di Pentedattilo rappresentano la mano insanguinata di Lorenzo degli Alberti, che tornerà a vendicarsi. L'impronta della mano di Lorenzo sarebbe visibile ancora oggi, proprio quando nell'aurora le 5 dita colpite dalla luce del sole si tingono di rosso sangue. Il mito delle anime nella mano del diavolo di Pentedattilo sopravvive ancora oggi, soprattutto nei giorni di forte vento, quando quest'ultimo, soffiando tra le gole della montagna rocciosa, rompe la quiete, mentre per i vicoletti del borgo si odono le urla e la rabbia di dolore del marchese e della sua famiglia, uccisi nel sonno. Si racconta che qualche anno fa, in una sera d'estate, subito dopo una rappresentazione teatrale per le vie della città fantasma di Pentedattilo, alcuni visitatori notarono l'ombra di un uomo incappucciato, immobile sotto un lampione, ma pensando che si trattasse di un attore dello spettacolo, non se ne preoccuparono. Quella figura inquietante si trovava lì anche la sera successiva, quando i visitatori vi tornarono per una visita, immobile e sempre più nitida man mano che si avvicinavano. Purtroppo fu la suggestione e la paura ad averla vinta, e i 3 visitatori decisero di ritornare indietro e mettersi in viaggio, senza riuscire a scoprire chi si nascondesse dietro la sagoma di quell'uomo. Un'altra leggenda, tramandata attraverso i racconti popolari delle nonne, narra di un tesoro nascosto accumulato dalle diverse popolazioni che nel corso della storia occuparono il famoso borgo. Sembrerebbe che il tesoro fosse conservato e nascosto al centro della rupe. Dopo il tragico conflitto delle 2 famiglie, avvenuto proprio per causa di questo tesoro inestimabile, esso venne inghiottito dalla montagna e nessuno riuscì a ritrovarlo. Un giorno un cavaliere fantasma si manifestò a un contadino, svelandogli una profezia che gli avrebbe permesso di recuperare il tesoro nascosto nella profondità della montagna. Se fosse riuscito a percorrere, poggiando su un solo piede, 5 giri intorno alle 5 dita, sarebbe riuscito a spezzare l'incantesimo e la montagna avrebbe restituito il tesoro. La notizia si diffuse rapidamente anche nei regni vicini e in tanti cercarono, senza successo, di sfidare la montagna per riavere il tesoro. In molti pagarono con la vita la difficile sfida, perché, perdendo l'equilibrio, precipitavano tra le rocce. Un giorno arrivò un cavaliere dalla Sicilia per sfidare la montagna e spezzare l'incantesimo. A differenza di chi l'aveva preceduto, l'uomo riuscì nel suo intento e, man mano che completava i primi 4 giri intorno alle dita della mano, la montagna iniziava ad aprirsi. Al momento dell'ultimo giro intorno al dito mignolo, l'intero costone di roccia, aprendosi, crollò addosso al cavaliere, uccidendolo. Le urla che si odono nelle notti di forte vento apparterrebbero alle anime sacrificate nel tentativo di liberare il tesoro dalle mani del diavolo di Pentedattilo. Città che muoiono, borghi sospesi, paesi dimenticati. Ma davvero scompaiono? O si trasformano in qualcos'altro, in qualcosa che ancora non comprendiamo fino in fondo? In un tempo in cui tutto si consuma in fretta, questi borghi sembrano offrirci un'alternativa.
Ci chiedono di rallentare, di ascoltare il silenzio, di leggere tra le crepe dei muri quello che la storia ha lasciato. Sono luoghi dove il passato non è passato del tutto, ma continua a respirare sotto la polvere, dentro ogni pietra. E allora ci si chiede, cosa resta quando l'uomo se ne va? Cosa sopravvive oltre la presenza fisica, oltre la luce accesa di una finestra o il suono di passi sull'acciottolato? Le città fantasma ci parlano, in silenzio, di ciò che abbiamo abbandonato, ma anche di ciò che potremmo recuperare. Sono davvero solo rovine? O sono memorie in attesa, testimoni silenziosi di un'Italia che si nasconde tra le pieghe della modernità? Forse il loro destino non è la fine, ma una trasformazione. Forse questi luoghi che sembrano morire ci stanno solo insegnando un modo diverso di esistere, lento, essenziale, profondo. E chissà, in un futuro non troppo lontano, qualcuno potrebbe tornare a popolarli, per vivere, creare, ricordare. O forse no. Forse resteranno così, sospesi nel tempo, ma in ogni caso le loro storie continueranno a camminare con noi.